In un mondo in cui le caugaro spaziali dominano la frontiera lunare, un gruppo di donne impavide lascia una scia cosmica sulle distese di polvere lunare, come nessun altro. Armate di lazzi laser, unicorni biolici e una grande passione per tutto ciò che luccica. Battugliano le catene montuose di mare tranquillitatis, o come si chiama insomma quel cratere sulla luna, in cerca di avventura e giustizia cosmica. E magari qualche bomboletta di lacca zero gravità. Cavalca anche tu le onde cosmiche dello stile, con la nuova lacca zero gravità. Ma quando un molesto gruppo di saccheggiatori lunari minaccia di sconvolgere la tranquillità dell'ultima frontiera, la scerifa Starburst raduna le sue ragazze galattiche per la cavalcata più importante della loro vita. Sei solo un'altra stella cadente che molto presto si svegnerà. Dici, dàc. Ma che vocione. Tesoro, se è così, sta certo che cadendo ti colpirò in pieno. Dai creatori dè, il piccolo sceriffo verde e di verbi galattici, è in arrivo un racconto epico che parla di coraggio, di grinta e della sfacciataggine cosmica delle cowgirl. Indossate i vostri texani spaziali, sellate gli unicorni e preparatevi alla resa dei conti lunare definitiva. Perché quando le cowgirl sulla luna sono in città, l'universo dovrebbe mettersi in guardia. Cowgirl sulla luna. Yihah! Fino alle stelle e oltre. Fino alle stelle e oltre. Fino alle stelle blazzatallateenne nominated. Fino alle stelle e arrabbicatelleeden che scopriamo che buttate сюжetti,